Ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fa che sta crianza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoresi Vicenza. Stanno mi è capitata un'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, Madonna, si ci pensa che paura, ma poi facetta un'anima e coraggio. Ho fatto questo, statemi a sentire. S'avvicinava l'ora da chiusura, io tomo stavo per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Revigo e di Belluno, ardimentoso eroe di 1000 imprese, morto l'11 maggio del 31. O stiamo con la corona un coppa a tutto, sotto una croce fatte lampadine, 3 mazze rose, con una lista di lutte, cannella, cannelotte e se illumina. Proprio azzeccata a tombe, sto signore ci è nata tomba piccerella, abbandonata, senza manco un fiore, per segna solamente una crocella. Questa è la vita, in capo a me pensava, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Su povero Maronna si aspettava che pure la tumuna era paziente. Mentre fantasticavo sto pensiero, si era già fatto quasi mezzanotte e io rumanette chiuse, prigioniere, morte e paura, innanzi ai canelotte. Tutto ad un tratto, che vega lontana, 2 ombre, avvicinarsi alla parte mia. Pensai, sono fatta a me pare strana, tu un scetata, dorma, o è fantasia? Ade che fantasia, era un marchese, con tuba, caramello, con pastrana, che l'ha appresa, a issa, un brutto arnese, tutto fedente e con una scopa in mano. E quello certamente Don Gennaro, o morto poveriello, scopatore, intasso fatta e non ci vede chiaro. Sono morto e sarà di una quest'ora. Potevano sta a me quasi una palma, quando un marchese si fermai e botte. Savote, tomo, calmo dicetta a Don Gennaro: Giovanotto, da voi vorrei saper, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellire per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salmandava sinumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia. Io non mi avessi fatto questo torto. Mia moglie è stata a fare sta fassaria. E che poteva fare se ero morto? Se fosse viva mi faria contenta, pigliasse la casciulilla, quel 14 e proprio mo. Poi in un momento me ne da stessa dita nata fosse. E cosa aspetti, io turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolare, avrei già dato piglia alla violenza. Fammi vedere, piglia sta violenza. La verità è che mi sono scucciato e ti sentì, e si perde la pazienza, mi scordo che sono morto e sono ammazzata. Ma chi ti crede essere? Non Dio. Che dentro vuoi capire che siamo uguali, morto sei tu e morto so pure io, ognuno come è nato, è tale e quale. L'unico porco, come ti permetti paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Ma qua Natale, Pasqua e Epifania, tu vuoi mettere in capo in te cervello che stai malato ancora di fantasia? A morto sei crei, è una livella, un re, un magistrato, un grand'uomo trasendo sto cancello ha fatto punta che ha perso tutta vita e pure un nome. Tu non ti hai fatto ancora questo conto, perciò stammi a sentire, non fuori Steve, supportami vicino, che ti importa? Si pagliacciati e fanno sulle vive,
noi siamo seri, apparteniamo alla morte.